A tutti, buon pomeriggio dall'ippodromo Arcoveggio, convegno di domenica 12 novembre. Prima corsa riservata ai gentleman. C'è il ritiro di Rossano, sono 7 al via, 1 Rabat, 2 Calypso SBF, 3 Bluebell Call, 4 Biximo, 5 Borea Gall, 6 Borea Gall in seconda linea, 7 Cadavezza, 8 Cristalda Call. I favori sono per Rabat numero 1 Massimiliano Michelotto. Intorno alla pari la sua quota, alternativa principale Bluebell Call. Macchina che accelera, partono forte Calypso, Bluebell Call, il resto dei concorrenti all'esterno, mentre partito con cautela Rabat che precede Cadavezza e Cristalda Call. Intanto primi 200 in 15,3. Il vantaggio è Calypso SBF che guida nei confronti di Bluebell Call, mentre per corsie esterne è rimasto Biximo, 400 iniziali in 31,7. Al largo c'è Rabat che segue Biximo, poi al largo anche Cristalda Call. Sposta Rabat, va in terza ruota dopo 500 metri di gara per sopravanzare Biximo. Intanto i 600 in 48,3 da parte di Calypso SBF. Rabat in terza ruota insiste e cerca di progredire sulla testa, mentre più indietro c'è Cristalda Call che cerca di avanzare. Lungo la corda è sempre Bluebell Call che si trascina Borea Gall e quindi Cadavezza. Il chilometro se n'è andato in 1,18,2 con in vantaggio sempre Calypso SBF su Bluebell Call, Rabat all'esterno. Cavalli al 400 finali con Battistrada che allunga, Calypso SBF, Rabat all'esterno, alla corda c'è Bluebell Call che segue, non progredisce Cristalda Call, siamo a 300 dalla conclusione con in vantaggio Calypso SBF nei confronti di Bluebell Call. Retta d'arrivo, Calypso SBF che si difende, Bluebell Call però attacca nel finale, Bluebell Call trova in crisi Calypso e nel finale lo batte chiaramente, Calypso secondo, al terzo chiude Borea Gall. Vittoria di Bluebell Call che era l'alternativa principale a Rabat. Successo per Ciro Di Maio che andiamo a rivedere nelle ultime battute, batte chiaramente Calypso SBF, mentre per il terzo emerge nettamente Borea Gall davanti a Rabat e quindi Cadavezza. Successo quindi per l'allievo di Diego Dall'Oglio, per conto della scuderia Tess.